Ho fili da mantenere fratiero La smettete Per favore E brossi per in me Benvenuti in questo video come sempre su Tecnoid Siamo tornati nell'episodio numero 4 di Tecnoid Adventure RP La nuova serie RP che stiamo facendo su GTA 5 Mi raccomando ragazzi Se vi siete persi i precedenti episodi Andateli assolutamente a recuperare Per poter capire come sta procedendo la storia Come stanno andando le avventure Di Tecnoid e Money Nel precedente episodio dato che i nostri due eroi Erano a corto di soldi Hanno deciso di fare affari loschi con la regina del mercato nero Cercando di venderle il loro intero arsenale In cambio però di 100.000 dollari Fatto ciò i nostri due eroi Hanno deciso che è arrivato il momento di procurarsi un'auto E si sono recati direttamente In auto concessionaria Secondo voi come andranno le trattative per l'auto? Scrivetemelo già qui sotto nei commenti E lasciate già un pollicione in su per supportare questa serie Detto ciò ragazzi buona visione Senti fratelli che compriamo macchinini Vai andiamo dal concessionario Oh fa trattare me con concess... Uè c'è tipo a ruozia dell'altra volta Porchè tu hai? Buongiorno salvi Ehm salve Salvi signoriene Stai zitti Fammi parlare me con signoriene Spostati per favore fratello Porchè? Ciao bella signoriene Come ti chiami? Ehm Francesca Salve Francesca Quanti anni hai Francesca? Perchè le interessa? E signoriene Lei è bigliesima Lei è capelli ruosi Occhiali con fondi di bottiglia Sono impegnata Sì Come lei Ma mi scusi Con chi è impegnati? Sappi che io c'ho tanti soldi Rellini eh Io c'ho tanti di indieni Sì Sì Ma lei con chi è impegnati eh? Ehm Saranno fatti miei no? Mi faccia vedere Che fascia da culo Del suoi ragazzi Dov'è culo a cui si vive? Ma eeeh Che fai così Che dopo ti prende Sberli Capia Ehm Ho c'ho passato Ehm Begliere denare Derria Derria Eh Sì Viene dene Begliere denare Derria Ehm Ehm Qua sono italiano Grazie Mi scusi Fratello Mi scusi E che Scusi fratella Ma Ehm Esatti Cioè io parli Mie lingue Non posso Non posso Parlare Mie lingue Che scusi E chiama polizia E chiama E se vuoi Chiami polizia E se vuoi Chiami polizia Chiami la polizia Poi io chiamo Qualcos'altro Non ti preoccupi Ma no Non dirci Oh fratello Perché scaldare Perché scaldare Per così poche Centomile di macchine C'è Facci vedere budget Per centomile di macchine Un secondi Controlli Controlli E sparite La bambuliene Sta arrivando C'è l'ascensore Ah Non ho visto ascensore Porchi trotterelliene La signorina la sta servendo Signore Senti un attimo Ma lei è sicuro Che quella è signorita A me sembra signorita Quelli A voce molto possente Mi sta prendendo Per il c***o ancora Signore Non ho detto lei Detto signorita Porti rispetto per le donne Grazie Parli quella lingua Che questo si agiti Questo si agiti Questo ci tira sberli No Perché Guarda come incrocia Le gambini Guarda che lui è furbi Tira sberli Quelle sono magne Fratello Ha incrociato magne Sotto No fratello Non mi fido Fratello Lascia stare Fratello Pessime Perché Perché picchi Fratello Fermo State fermo Ne lo so Ma che c***o fai Aiaiaiaia Prendilo in braccia Ma che c***o fanno Ma come si permettono A sparare poi Capole tutto bene Eh L'ho dovuto abbattere Tutto e due io Fa il fenomeno Che mi ha battuto Che ero senza pistola Se mi sia avuto Una pistola Li facevo vedere Limebot di Fortnite Ecco In giro Muoviti Muoviti In giro In giro In giro In giro Oh calmi Calmi Fratello Calmi Fratello Eh fratello Facile sparare Uno disarmati Eh Spari Prima non eri disarmato Io si eh fratello Mai avuti armi Io fratello Controli Ma avete in mente Cosa significa Che devo parlare solo io Parli lei Fate il lavoro e basta Eh parli tu fratello Parla tu squosi Noi abbiamo risposto Al pugno Fratello Io Alzati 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 ho detto Ma chi è fratello Siamo in due fratello Siamo in due Innanzitutto Abbassa la voce Eh fratello Ma chi si deve alzare Io lui fratello Tutte e due Ok fratello Tranquillo fratello Ti prego tranquillo Fratello Ho fili da mantenere Fratello Ho fili Ho fili da mantenere Fratello La smettete Per favore Fratello tu mi dici Quello che devo fare E io lo faccio Fratello Fratello Per favore Ma la smetti Ma sai cosa significa Dai vai un po' lì Vai un po' lì Dove fratello Dove aiutami Vai avanti Ma che siamo A Disneyland Come ti parla Vai avanti Porche E la nostra voce Perché urli Ti sento fratello Per favore Non urlare Fratello Vai Ancora più avanti Vieni qua Qua Dove sono io Io non so cattivo Eccomi qua fratello Ho detto che parlo io Ma tu hai la pistola Che è sta cosa Che è sta cosa Che venite in concessionaria Da un pugno Inizia subito a sparare Fratello Io ero dentro Quando il tuo uomo Ha tirato pugno Io ho risposto pugno Fratello Io non ho armi Fratello Rispondere al pugno Con una pistola Non è roba Fratello Non ho risposto Io col pugno Io ho risposto pugno Fratello Controlla anche da me Io fratello Non ho pistoli Non ho armi Io devo difendermi Fratello Lui ha tirato pugno I miei fratelli Anche a me Eh però fratello Ma tu hai risposto con armi Tu sei passi fratello Potevamo risolvere con manieni Signori eh Anche volendo Io non ho armi Io non potevo sparare Fratello Fratello Chiedi scusi e basti Chiedi scusi Chiedi scusi Chiedi scusi Baccia i piedi Baccia i piedi Baccia i piedi Baccia i piedi Alzati Mi stai prendendo per il c***o Vuoi un altro valotto No fratello Davvero Dice dice davvero Vedi che lui sta calpestando Sua dignità eh Per baciare i piedi Non ho baciato i piedi Né che mio padre No fratello Non piangere Fratello Ti prego Fatti guardare bene in faccia Sì fratello Scusi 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 signori Fai zitto Sto zitti signori Girati tu Fatti vedere in faccia Non mi parli del male Per favore Hai Avevi una pistola addosso Che parte l'hai dovuto prendere L'ho presa Era per terra L'ho presa Rubati fratello Rubati Pistoli rubati Prenditi i documenti Di queste persone Già presi Come si chiama Uno si chiama Tecnoid L'altro si chiama Tony Dove ne vorrete Non la vogliamo Fratello appena dietro Coppati eh Noi veniari dal Marocchi eh Camioncini Io ti dico solo una cosa Dm Io ti dico solo una cosa Ti ho visto in faccia Sia a te Che al tuo amico Potresti non esistere più tu Se la prossima volta ti permette Di uscire una c***a di pistola Nel concessionario Va bene scusi Baccipiedi Baccipiedi Fatti evitare le sim Vediamo che nascondono Girati Ma non la puoi Hai nelle palle Ma non la puoi trovare Va bene Va bene È incluso col telefono la sim Muoviti No ma io non ho nascosti Prima di venire da voi Va bene Allora metti i manini Bene sotto le pallini Sono lì Ma che c***a di schermo Controlli pieni Attori Controlli pieni Nella pallini Nella pallini Tieni Te lo dati Ah ce l'hai trovato Fratiello non farei spiritose Ci fai ammazzare Fratiello Mi pare che non capisce niente Eh infatti fratiello Si è cagato addosso i pantaloni E non ragiona più Fratiello Forse non hai capito Il passato è il passato Tu devi pensare al futuro Bravo E a quello che potresti fare tu Esatto fratiello Io cerco lavoro eh Ma ormai io Non ho più il futuro Non ce l'ho più Nessuno mi vuole Noi a far spiritoso Non ce l'avremo più Futuro fratiello Eh va via No va via un c***o Fratiello va via Allora salto dal ponci Salto dal ponci No fratiello Ci buttano loro nel ponte Se non stai zieti Vi racconto una storia Avete un'attività Qualcuno entra E vi spara addosso Come avreste reagito voi Sparati Ma io fratiello Io non ho fatto niente Di tutto ciò Io non ho avuto armi Fratiello Tu no Ma il tuo amico si Eh fratiello Io da prima che chiedi scuosi Sia per lui Sia per me Lui continua a mettermi Casini fratiello Guarda che eravate in due Non era da solo Ho capito fratiello Però io ho risposti Con mani Con uomi d'onori Lei dovrebbe premiare Questi cosi Ha visto i gesti eroici Io ho cercato Di affrontare con mani Ma sta cercando Ma sta cercando Veramente di giustificarti Sai che quello che hai fatto Non dovresti nemmeno Non dovresti stare muto Muto dovresti stare Solo per solo Quello che hai fatto Muto dovresti stare Sia lì stai i muci Che questi non hanno capito Non hanno piattia Cioè fratiello Tutte colpa tua Poi da prima parli Poi tu dici a me Di stare muti Fratiello Sei tu che devi stare muti Porchi trotti Stai zitti fratielli Se non ti ammazza loro Ti ammazzo io fratielli Stai zitto basta Cacciategli le manette Cacciategli le manette Cacciategli Alza le mani E stai al muro Anzi giratevi La vedete questa faccia Si So chi siete Dove lavorate Con chi avete avuto Amicizie E sappiamo pure Che hai avuto una pistola Non so come l'hai ricevuta Non c'ho solo una pistola Non mi interessa Da oggi in poi Quando vedi da me Cerca di stare alla larga Perché una volta Ti posso graziare La seconda volta Ti mando sotto terra Ok Ok grazie miele Grazie miele Io parlo una volta Siamo in debito fratiello Siamo in debito In debito Veramente I piedi I piedi I piedi I piedi Stati fermo al muro Prima che cambi idea Stati al muro Grazie mille Stai al muro Girate Quando siamo fuori Vieni andate a percassare Va bene Stai girato fratiello Non guardare Tu sei Mi hai dato colpi A tutte le mie Ah si Fratiello E la tattica questa Ah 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 No Ma hanno sparato Solo per far paura Fratiello Ti sei cagati a dosi Che cazzi di uomo Con chi vado in giri Io eh Fratiello Vati a cambiare Quei cazzi di pantaloni Guarda qua Porchi Truoterele Fratiello Che pussi Di me Fratello ma tu c'hai ancora armittieni? C'era ancora? C'ho arsenali, porche f***a Andiamo a prendere arsenali, fratello Corri, fratelli